Mario! Mario! Eccoti! Oh! Cavolo, questo posto metto... Oh, capuzza, la ormette, i brividi! Ehi, non fa così tanta paura... Oh, Gesù Cristo! In nome del figlio! Wow, questo sì che era divertente! Non è vero, Gomluigi? Celebriamo con un colpo di forna alla maniera degli italiani doc! Ah, Gomluigi? Gom... Gomluigi? Gomluigi no! Oh, che cosa abbiamo qui? Oh, che cos'è, piscio? Tony Soprano? Wow, wow, provo a prendermi! Figlio di... Ti ho preso! CHRISTOBOTTA! Ok, che cazzo di altro si nasconde qui? Ma ciao Luigi! Un furry? Ok, mi sembra normale. Dai, andiamo! Voglio cantare anch'io! A cazzo! E che secondo fatto io? ZE! Donate al patrio un di rigamarole!